Come in un film di fantascienza, i nostri anziani saranno protetti da un capo d'abbigliamento che funge da esoscheletro, ovvero una sorta di corazza o guscio per sostenerli ed evitare le perdite di equilibrio e le conseguenti cadute. Il futuro è qui e lo sta studiando l'Università di Padova con un progetto finanziato dal Ministero degli Affari Esteri e della Cooperazione Internazionale in collaborazione con la Scuola di Medicina di Harvard negli Stati Uniti. Il progetto è articolato in due fasi, spiega Alessandra Del Felice del Dipartimento Patavino di Neuroscienze. Acquisiremo in laboratorio di analisi del movimento la cinetica articolare, cioè le modalità del cammino di ciascun individuo, associato all'attività cerebrale e muscolare di soggetti anziani sani. Potremo così mappare il controllo del cammino e utilizzare queste informazioni per controllare un dispositivo innovativo per la prevenzione delle cadute nell'anziano. Nella seconda parte del progetto, i segnali cerebrali e muscolari saranno integrati nell'esoscheletro morbido per prevenire la caduta. L'Università americana, ideatrice del prototipo, verrà supportata dal BO, dove è forte e stabile la conoscenza nel campo dell'analisi dei segnali cerebrali, dell'analisi del movimento e dei software intelligenti per la robotica, già applicati a un progetto europeo in corso.